Il tempo non esiste. La distinzione tra passato, presente e futuro è un'illusione. Voglio cambiare nulla. Voglio tutto quello che abbiamo fatto. Io devo andare di qua. Io di là. È troppo tempo che sei solo. Il tempo non esiste. Acido. Dolce. Come a me un così mai? E so che già stai pensando al matrimonio. Chiaro, abbiamo fatto l'amore. Per forza mi devi sposare. Ho perso Sofia, Marco. Il mio amore. Sottoressa! Ciao, Marco. Ciao. Voglio fare un fumetto sui supereroi. Coppie. I veri supereroi oggi sono loro. E ho pensato che vorrei passare tutta la mia vita con te. Marco. Io l'ho scelta perché avevo bisogno della sua pazzia. Per non impazzire io. Questo momento è nostro. Dura quanto lo facciamo durante noi. Quante possibilità ci sono che ci rincontriamo? È una percentuale così bassa che statisticamente viene definita irrilevante. Ciao! Ciao! Sei bellissima! Sei bellissima! Sei bellissima! Ciao! Ciao! Grazie a tutti.